Ah, fare un barbecue in mezzo al bosco proprio qui sotto un albero renderà la mia ricetta bio-vegana ancora più saporita Sarà una grande giornata Aiuto, chiamate Sam il pompiere Il signor Calocchi gli ha incendiato 4 ettari di foresta Presto Sam Eccomi, ci penso io E dai, però la prossima volta cercate di evitare di fare proprio il barbecue sotto un albero E proprio dai idioti Hai ragione Sam, starò più attento Grazie Sam Oh no, Fuffalotti l'hai salito sull'albero Presto, chiamate Sam il pompiere Il gatto del signor Calocchi gli è bloccato sull'albero Presto Sam Scusate, ma non potevano chiamare un falegname per abbattere l'albero Perché devo andare io? Presto Sam Fuffalottologo non vuole scendere dall'albero Cosa facciamo? Sì, ho capito Ci penso io Adesso Fuffalotto Idale è bagnato Fradicio Ma almeno è sceso dall'albero Grazie Sam Oh no, non ho finito ancora di lavare le pentole Mi hanno staccato l'acqua Presto, chiamate Sam il pompiere Il signor Calocchi gli ha finito l'acqua per lavare le pentole Presto Sam Sì, ma questo non dovrebbe chiamare sempre noi Non è competenza nostra La prossima volta vedi il numero da dove chiama e bloccalo Presto Sam La pentola si sta incrostando Non ho pagato la bolletta dell'acqua e me l'hanno staccata Aiutami Sì, sì, ho capito Dai, stai zitto e lavati Ti do io l'acqua Ma perché non funziona la stampante? Oh no È finita la carta Presto Chiamate Sam il pompiere Il signor Calocchi gli deve stampare la foto di Luca Giurato da appendere Ma è finita la carta Presto Sam Sam, aiuto La stampante è Stai zitto No Sam, forse non hai capito Il problema è che è finita Zitto Ma no Sam Non mi ha messo l'acqua sulla stampante Ti ho detto devi stare zitto Oh no Papà è svenuto a terra Presto Chiamate Sam il pompiere Da ora non più Perché per colpa di tuo padre Oh ma mi licenzio Oh no Sam ha deciso di licenziarsi Presto Chiamate Sam il pompiere Chiamate Sam Chiamate Sam Chiamate Sam Chiamate Sam Chiamate Sam Chiamate Sam Chiamate Sam